Su bambini pronti a cominciar, tante storie voglio raccontar, filastrocche sono mille più e i disegni poi li metti tu. Una volta un accento per distrazione cascò sulla città di Como, mutandola in Como. Figuratevi i cittadini, comaschi, poveretti, detto e fatto si trovarono rinchiusi nei cassetti. Per fortuna uno scolaro rilesse il componimento e liberò i prigionieri cancellando l'accento. Ora i giardini pubblici han dedicato un busto a colui che sa mettere gli accenti al posto giusto. Grazie. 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 Grazie.